Facciamo un applauso alla direzione del centro commerciale Ipersimpli Senigallia che oggi ha deciso di fare questo fantastico e-store qui e un applauso alla vigna Evans che ha organizzato questo e-store che organizza i store in tutta Italia e il nostro Giuseppe nel rappresentante perfetto, uno e tre, fate sentire il calore, uno, due e tre! E' un'altra cosa! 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 Come andate a dire! Chi se mai questo sono il sole? Un giorno ci rincontreremo ancora chissà dove Saremo stati grandi attraversando gli anni Oppure ci rincontreremo mano nella mano La testa tra le nuvole La terra forse e piedi Mi manca con la terra Per vivere e correre amare Ma amare davvero senza condizione Giorni muti in fila su quel calendario Io ti fisso questo cielo per petrolio Ma resto ancora qui Perché la verità è che ho voluto perderti Dopo tutto è stato bello averti accanto Pensare che sarebbe stato in eterno Viagere sempre solo con il tuo rispetto Il lunedì ancora tu stessi cambiando A presto! Grazie a tutti.